E ora con i guruboldi andiamo a Trivigno, qui i canti tradizionali lungo i vicoli hanno accompagnato un progetto di raccolta fondi per salvare il paese dal rischio spopolamento. Si dice canta che ti passa, passa la tristezza, passa lo sconforto, passa il senso di desolazione a vedere tanta gente che lascia la propria terra e non fa più ritorno. Ed è proprio con il canto di Caterina Pontrandolfo che parte il progetto Trivigno, paese della luna piena. Caterina, ma non solo, sono in tanti che hanno portato la musica nei vicoli dello splendido borgo che rischia di scomparire tante voci che hanno abitato le case e le piazze vuote. Un canto in movimento per smuovere le persone a contribuire a un progetto di crowdfunding dal nome Aiutaci a salvare un piccolo borgo. La raccolta fondi è solo un piccolo contributo per lo studio di un progetto ambizioso, un parco tematico nella zona più antica, un gioco di ruolo, attrattori per portare professionisti capaci di lavorare in smart working nelle tante case lasciate vuote. Poi ricerca e documentazione della tradizione orale e destagionalizzazione delle presenze turistiche. Un progetto di ripopolamento che può sembrare ambizioso, ma diceva Lao Tse il viaggio di mille miglia incomincia con un singolo passo.